musica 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 passiamo ad sempre a siti ah siti vabbè ma robina Cazzo, Cetillo è titolare, però sta contro la Roma andata, fissare la sorda. Sta contro? Sta contro la Roma. Cetillo? Mmh. Scusa, Cetillo sta alla Roma? No, sta al Verona. Ah, ok. Eh, non so quando dico venga, papi. Però tengo belli partiti. Ad esempio posso mettere a Pellegrini, Vilinkovic e Dulicic. Pur Bartolomei, se voglio fare l'attività del centrocampo a Capocchio. No vabbè, dai, non sembra tanto male a primo in parte. Però, c'è sempre di meglio. C'è sempre distre. C'è sempre dipitare il respiro. C'è sempre di usare. Oh, eh, buono, stai là fuori Che ammazza, come cazzo dobbiamo affigliare Occhio qua c'è sta gente Va cattarato uno Occhio qua c'è Mamma rognia Oh, la serra Dove, dove? La serra qua Puntiamo Ho sentito un colpo vicino a casa mia Dove cazzo è l'altro? Eh, un po' no, ero io per pompa Vedete il video di pompa ero io Perciò da un Vedete la volta quindi si perde per un medikit Il medikit li sto portando io, se non mi riguarda Eh, bene, è anche spesso che fai Va se Vedete Questa granata per le dina che la ho Eh, io ho fatto due C'è l'ho Salud Grazie Poi che le dà Poi che le dà Poi che le dà ma ci stanno istruendo la grappa ma questi robot cagano poco cazzo mi chiede un robot gigante ma cagà è male rotti ma c'è pure quello gigante che cazzo hai visto quando è brutto chilo cosi sembra una circulella questa circulella vuole vedere chi è morto questa circulella vuole fare più morto che è successo? mi sono usciti i robot vanno con un brutto chilo ma non è un brutto chilo mamma mia che tirava il ruolo ma si ritirava? andate a fare un palo oh sei vinto a me stanno 3 oh stanno vinto a me cosa c'è da te? cosa c'è da te? mi fai giocato ah non avevo capito che cazzo c'era sono 3 circule mi fai giocato mi fai giocato mi fai giocato ehi ma c'è da te mi fai giocato ehi ma c'è da me mi fai giocato e mi fai giocato ma rende schifo qua cosa c'è questo? si divina più di circule tu fai giocato il cazzo è una domenica mi fai giocato mi fai giocato mi fai giocato ma dove sono io? sotto a tutto nel garage qua solo c'è questo ma forse è 50 si però io direi moviti dove ti venni qui che ci vediamo che si io che io Te l'ho mancato chiedere le macchie di musico. Ma chiamo arrivati che devi trovare la macchie. Oh, l'altern. Oh, che fai? Non c'è niente. Ma stiamo freddo pure diseguito. Mamma mia. Ma che è la macchina nostra qui? Dove? Sì, è la macchina nostra. Ma c'è un pesce gigante che è saltato qua. Lo so, è il mio. No, qua è il pesce. Sono ucciti tanti pesci nuovi. Mi sembra da male da dirlo, però è così. Oh, ce ne abbiamo uno davanti. Guarda, è un po' lì. Shadow Arrow. Già c'è gente comunque. L'è un po' lì. No? Mi senti qua. Ci sono così. Ma è un po' il tutto. Nu, dai, l'alto. Può che vuole. Può che vuole? Può che vuole? Può che vuole? Può che vuole? Può che vuole. Può che vuole? Può che vuole? Può che vuole? Può che vuole? ah vabbè che cazzo ho tutti i pesci ma le belle gorge davvero no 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 va qua non lì qua bravi e gente è carangelo drammatico oh moro non oh no i play down the wood is he ma che moro ho preso ha preso i robot ah buono io in una volta mi trovo i bull ero batte alleate potremmo potremmo in urbi potremmo in urbi oh oh comunque c'è un altro tappo che tappo c'è il monoreggio di iron un altro ne oh i qui i i i Gli ho preso il monorato? Gli ho preso un altro robot Gli ho preso un altro robot Gli ho preso un robot Gli ho preso, non so Spongodown canta una morte che cazzo non vuoi? Comunque tra poco ce ne andiamo Ok Ok 5 6 6 7 6 8 8 spira il monoraggio c'è sempre un altro go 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 ah boh guarda anche me si fai ah no c'è tutto uno vabbè dove c'è il bino c'è il bino e' il bino e' il bino fai il bino oh no sono due qua fuori oh no and ah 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 hanno fatto tutti i robot prima di dire se l'hanno fatto i robot allora sono un po' premiti se ne lo ha sto pronto no come quel fatto del supereroe di Ironman che è fortissimo è fortissimo guardate come uno bianco lo so è fortissimo io mi sono tratti ho fatto un'altra altissima non è altissima attraverso ma è un'altra ma bellissimi mi torno col sesto ma guarda troppo forte, mamma mia voglio accettare il video, voglio mi torno a accettare accettare